A Giuseppe Chiarini, caro amico, il mio povero bambino mi è morto mercoledì passato d'un versamento al cervello. Avevo avviticchiato intorno a quel bambino tutte le mie gioie, tutte le mie speranze, tutto il mio avvenire, tutto quel che mi era rimasto di buono nell'anima, lo avevo deposto su quella testina. Quando mi veniva innanzi era come se mi levasse il cuore nell'anima. Quando posavo la mano su quella testa scordavo ogni cosa triste, l'odio e il male. Mi sentivo allargare il cuore, mi sentivo buono. Come vuole essere triste quest'altro pezzo di vita, che io mi ero avvezzato come tutta data a lui. E da lui rasserenata e confortata. Mi pareva che dovessimo camminare insieme, io a insegnargli la strada, lui a sorreggermi finché io mi riposassi ed egli seguitasse più puro e meno triste di me. Lo volevo crescere libero, forte, modesto, e l'indole sua poteva certo che sarebbe. Ed ora tutto quello che è stato, e non è più vero nulla. È inutile che tu provi a consolarmi. I primi giorni ho pianto e ruggito, in silenzio, me stesso. Ora mi sono messo a studiare. Il tempo rimarginerà un poco la cicatrice, ma sanarla non mai. Sei la terra fredda. Ehi, la terra negra, nel solco ti rallegra e ti risveglia. Amore.